George Joestar, trainate la mia fichissima carrozza, cavalli! Ma porco il cazzo, cavalli, che fate, oziate? Cazzo, è l'equinozio! Ehi là, sono Dario Brando, lui è mio figlio, Dio Brando! E deprederemo il tuo cadavere! È andata male, stronzo, sono ancora vivo! Allora cresci mio figlio! Dovrai passare sul tuo cadavere! Jonathan, mio unico e solo figlio dodicenne, vieni qui. Sì, padre, mio unico e solo padre. Adesso hai un fratello. Oh, giubilo! Ciao, sfigati. È un bravo ragazzo. Piacere, Dio, spero che andremo d'accordo. Voglio avvelenare tuo padre. Ma è il mio unico e solo padre. Dicevi? Jonathan, i miei lombi fremono di desiderio per la tua molto signorile minchia. Ma non siamo sposati, quindi scegli pugnetta o culetto. E ora costei è gravida del figlio di Dio! Fregato! Ho preso la pillola! Accid'erba! Jonathan, io muoio! Che iniqua sorte dover perdere il tuo secondo padre, Dio! Che vuoi che ti dica? Adoro avvelenare i miei padri! Avvelenarli col tuo amore? Hai rotto il cazzo, ti ucciderò con questa maschera! Ma prima... Ehi, hey, signor Barbone! Non sono un barbone, resistisco video! Cazzo, posso diventare un vampiro? Padre! Questa volgare caricatura di un cinese ha dato addio del veleno per avvelenarti! L'ho aiutato a catturarlo! Ma che cazzo è sto qua? Are you? Chiudi il becco che ci denunciano! Pure Speedwagon è una violazione del copyright! Insomma, sto per morire... No, padre! Un secondo... No, padre! Tua madre avrebbe dovuto abortire! Dio è adottato! Sì! Jonathan Joestar ha ripudiato la mia umanità e sono diventato... un vampiro! Ho dato fuoco alla casa! Forse è meglio andare... Prenditela nel culo, privilegiato di merda! Oh no! Sto cadendo dal tetto! Dal terzo piano! Se non agisco in fretta mi schianterò al suolo e da questa altezza è alquanto probabile che io muoia! Ma ben inteso, se anche non soccombessi al violento e repentino trauma della caduta, l'incendio che ha consumato casa mia quasi certamente mi avvilupperebbe e perirei immantinente! Ci sono! Dio è appeso lassù! Se usassi la cintura per prendere all'asso la sua gamba, forse potrei fermare la caduta! Ma dovrò agire in fretta! Grandissimo Jonathan, ora moriremo entrambe! E fu così che salvai tutti. Ora sono infermiera. Urrà, scoppiamo. Toc toc. Chi è? Dio è vivo. Fulminacci, spero non diventi una moda. Devi usare un potere rosola, mio caro. O sole mio, cioè mentre lo combatto dovrei mettermi a cantare una canzone napoletana. Perché quella rana era così fregna? Si chiamano onde concentriche e se le usi potrai finalmente sconfiggere Dio Brando. Eppure sti piezze e merda. Ah, non ho ancora cominciato ad affrontarli e già ne ho le scatole piene. Sono Jack lo squartatore! Presto, Zeppeli! Distrailo con delle troie! Zeppeli! No, oh, che palle! Sono qui per aiutare! Perché? Jonathan! Dio! Dimmi quante anime hai consumato! E tu quanti pani hai mangiato in vita tua? Io! No, scusa! Oh, santo cielo, che vergogna! Niente, volevo dire quanto pane, poi però ho pensato quante fette di pane e mi è uscito quanti pani. Venuta strana, eh? Ma sì, tranquillo, anche a me capita sempre. Vabbè, fammi riprovare, secondo take. E tu quante fette di pane hai mangiato in vita tua? Beh, in realtà io il pane non lo mangio. Come, prego? Ma mi hai visto? Già a 12 anni ero un armadio a due alte. Ti sembra uno che mangia pane? Sono perennemente in stato di chetosi ed è probabile che morirò prima dei 30 anni. L'hai detto tu, mica io. Ma cosa? Credevo che fossi un vampiro. Infatti, questa è roba da vampiri, ciccio. Per la modesta barba di Bram Stoker devo sconfiggere questo male. Vediamo che sai fare. Sono pronto a qualunque cosa. Pugno infuocato della Zero Mixto. I bravi bambini non bevono quella robaccia! No! Sposami, Erin! Oh, meno male che me l'hai chiesto, sono già incinta! Magnifico! Ci faremo uno splendido viaggetto di nozze in crociera! Grazie dell'aiuto, Fra. Ma sì, figuli. Vabbè, faccio esplodere la nave! La piromania non ti ha salvato l'ultima volta. Non ti salverà neanche... Oh, sei morto. Dio, eccoti qua.
Uccisore dei Joestar, se è vero che tu sei il più forte che ci sia, vediamo se si può evitare di affondare e magari poi tornare domani.